Alcuni dei pupazzi che ho tenuto. Hartman. Pipistrello carino viola. Il figlio della mamma di Kid Yugi. Willy Wonka. Mucca mirtillo. Pipistrello innamorato non ricambiato. Il primo pupazzo che ho fatto. Chiello. Uomo polenta zoro. Joliet. Mini mucca. Pipistrello giallo. La principessa dei pipistrelli. Chin. Pipistrello serpeverde. Chin a pelo lungo. Isoca. Pipistrello dorato. Uomo polenta gold. Umpa lumpa. Pupazzo militare. Silvio Berlusconi. Carino pupazzo viola. Naruto prima versione. Naruto seconda versione. Luffy gear fifth. Barbie. Da sposa cadavere. Pipistrello mucca. Pipistrello del Napoli. Viola carino pupazzo. Todoroki. Pulcino papavi. Sanji. Sofì del castellorante di Aul. Spender. Pipistrello carino. Bakugo. Quarto pupazzo che ho fatto. Galia Sanremo. Nobu. Pupazzo simpatico verde. Mucca. Stortino. Pupazzo vellutato. Eddie. Trafargarro. Pupazzo con strass. Assunta capuozzo. Cuore con naso. Mix di portachiavi. Uomo polenta tedesco. Yasu. Mucca emo. Dabi. Coniglio emo. Fragolino. Coniglio panna e fragole. Coniglio mucca. Mercoledì. Pupazzo fatto per una ragazza che ha detto fallo dopo ti pago e sono passati tre anni e non l'ha comprato. Mini mucca. Ragno con sette gambe. Reia Yanami. Terzo pupazzo che ho fatto. Rondo. Grissimbat. Fedez. Brat. Pipistrello innamorato. Mucca. Il mio gatto. Mucca fragola. Beetlejuice. Pipistrello punks. Lee Lucy. Travis Scott. Nicky Savage. Tony F. Commentate con il vostro preferito che sono curiosa e se volete una parte 2 con i modelli più grandi.